Guardando per terra sembra quasi incredibile che nessuno si sia fatto male e che perfino l'auto finita sotto le macerie non sia poi risultata particolarmente danneggiata. La microtromba d'aria si è praticamente concentrata su una sola casa. Io ero in ufficio a Levego, si vedeva arrivare dal Serva, da dietro al Serva ha fatto il giro dalla parte di Ponte nelle Alpi e poi verso l'Alpago. E quanto è durato? Penso un quarto d'ora, 20 minuti, non di più. I vigili del fuoco hanno immediatamente messo l'area in sicurezza accatastando le coperture divelte che non avevano fissaggio e che si trovavano sopra il tetto, probabilmente sin dai tempi della costruzione dello stabile. Una cosa simile era già accaduta un paio d'anni or sono. Noi ci stiamo accorgendo che il clima sta cambiando, oltre alle situazioni che abbiamo già visto durante l'estate. In 2 anni questa è la seconda micro tromba d'aria che il territorio pontalpino subisce. Nel 2020 si è divelto il Palamares, quindi pronto l'intervento poi della Protezione Civile e dei Vigili del Fuoco. Ieri è toccata un'altra zona che è quella del Bivio, quindi la zona centrale di Ponte nelle Alpi. 3 perturbazioni provenienti dal Serva, dalla zona di Longarone e da Soverzene si sono incontrate, hanno creato questo nubifragio terribile che ha divelto il tetto di una casa a 3 piani. Per fortuna i detriti sono finiti sì nel giardino sottostante, ma non hanno colpito nessuna persona. Altri danneggiamenti arrivano da forti fulmini che arrivano direttamente nelle case private. Anche questo è un atto da capire dal punto di vista meteorologico e ci sono stati dei danni in via dei Zattieri appunto per fulmini che sono caduti su case private.